Buonasera ai nostri telespettatori, nuova puntata di Notizie dai Veneti per i Veneti, un nuovo programma che è stato allestito proprio per raccontare tutto quello che riguarda la regione del Veneto e non solo. Vado subito a presentarvi gli ospiti: senatore Paolo Franco, senatore della Lega Nord e vicepresidente della Commissione bilaterale per l'attuazione del federalismo fiscale. Buonasera senatore. Buonasera. Onorevole Massimo Bitonci, parlamentare della Lega Nord e sindaco di Cittadella. Buonasera, onorevole. Buonasera e last but not least, ovviamente, Federico Caner, capogruppo della Lega Nord e in Consiglio regionale. Buonasera. Buonasera a lei e a tutti gli ascoltatori. E comincio proprio da lei, consigliere Caner. Si stava parlando, è sempre un argomento d'attualità, quello che la finanziaria porta come tagli ai comuni, e lei ha dichiarato che i sacrifici richiesti ai nostri comuni della regione del Veneto saranno inferiori del 13% rispetto alla media nazionale. Sì, guardi, non c'è dubbio che negli ultimi anni i nostri sindaci, gli enti locali hanno subito dei tagli per effetto anche di questa crisi economica internazionale che si è abbattuta ovviamente anche sull'Italia, che ovviamente ha costretto anche il governo a stringere un po' i cordoni della borsa. I nostri sindaci sono in difficoltà per quanto riguarda il rispetto del patto di stabilità, però devo dar atto ai nostri parlamentari che su questa ultima manovra, grazie ai nuovi indici di virtuosità che sono stati inseriti, finalmente c'è questo sistema che va a premiare quei comuni che sono maggiormente virtuosi rispetto agli altri. Quindi questo significa che rispetto al passato, con le ultime manovre di questo governo, tra l'altro i due amici che sono qui presenti, l'onorevole Bitonci e il senatore Franco, sono stati anche gli artefici di questi nuovi indici, che hanno ascoltato anche quelle che erano le esigenze del territorio, degli enti locali e anche della regione Veneto, e quindi sono riusciti a modificare questi indici in maniera tale che i nostri comuni abbiano meno tagli di quanto sarebbe stato previsto con la manovra iniziale. Quindi noi abbiamo fatto i conti, questo significa un 13% in più di risorse per i nostri sindaci virtuosi. Ecco, allora i tagli sono necessari perché bisogna contenere i costi, eccetera. Però se al taglio dei costi aumentassimo le entrate fiscali, si parla tanto della lotta all'evasione fiscale, quindi due procedimenti, due piccioni con una fava, cioè lotta all'evasione fiscale e semplificazione fiscale, onorevole Bitonci. Noi abbiamo un sistema fiscale estremamente complesso che è tipico di tutti i paesi avanzati, molte aliquote, perché per cercare di colpire tutto l'imponibile contributivo si sono create tutta una serie di tassazioni. Adesso però abbiamo raggiunto una percentuale estremamente alta, perché siamo al 42,5 e arriveremo il prossimo anno al 43,8 per effetto anche dell'aumento dell'1% dell'IVA. Quindi abbiamo raggiunto una percentuale di tassazione che va sia sulle imprese che sui privati molto alta. Il governo ha in mano una delega fiscale che deve essere ovviamente riempita di contenuti, e su questo la Lega Nord ha fatto molte proposte. Noi pensiamo che per aiutare famiglie e imprese bisogna sì trovare delle soluzioni di carattere fiscale, ma anche e soprattutto semplificare, perché le nostre aziende richiedono molte semplificazioni e molti costi potrebbero anche essere eliminati, che sono dei costi aziendali importanti. Facciamo un esempio: noi abbiamo fatto una proposta di legge depositata, adesso vedremo se il governo ne terrà conto, per la riduzione dei costi per le costituzioni delle società di capitali, non solo, dall'impresa familiare alle società, alle SRL. Sappiamo che per costituire anche una semplice impresa familiare, che non è nient'altro che un'impresa individuale fatta con i propri parenti, quindi semplicissima, prevista anche dal nostro codice civile, bisogna comunque andare dal notaio per una scrittura privata autenticata di carattere notarile. Così anche per una SNC, una società in nome collettivo,
anche per una SRL. Ormai le SRL vengono utilizzate come imprese di carattere familiare, si fa un SRL molto velocemente, però costa, ci sono i 2.500 euro, non so, del notaio, ci sono i versamenti, bisogna versare il capitale. La nostra proposta è quella di semplificare tutti gli adempimenti, non solo questo, ma tutti gli adempimenti societari, visto che abbiamo comunque un registro delle imprese, quindi la costituzione della società in base a un atto privato e il deposito al registro di imprese. Non è una novità, perché in America e in altri stati funziona già così, cioè non esiste che ci sia comunque un funzionario pubblico che lavora come privato, perché io non ce l'ho con il notaio, ho anche degli amici che sono notai, però ormai è diventata una figura anacronistica, ce l'abbiamo solo noi, la Francia, pochi altri paesi. È giusto che tutti questi adempimenti, abbiamo calcolato che una famiglia versa per esempio ai notai nella propria vita, tra l'acquisto della prima casa, tra la costituzione di una società, un passaggio di auto e pochi adempimenti, più dai 10 ai 15.000 euro e quindi sono comunque delle spese che possono essere eliminate. Per le imprese pensiamo a una semplificazione dei regimi contabili, quindi una estensione del regime della contabilità semplificata, una estensione del regime che abbiamo appena modificato, che è quella dei minimi, e per le giovani imprese, cioè per chi apre la partita IVA sotto i 35 anni, cosa che abbiamo già fatto, però secondo noi va esteso a una platea più ampia di contribuenti a seconda del reddito e fatturato. Facendo così potremmo eliminare anche gli studi di settore, perché sappiamo già che questi regimi hanno il vantaggio che comunque non c'è più la compilazione dello studio di settore. Oltre a questo, tutta una serie di proposte che secondo noi sono a costo zero per lo Stato, ma che vanno verso una riforma importante. Dal punto di vista fiscale poi si dovrà andare a una semplificazione delle aliquote, a una diminuzione della tassazione basata magari su imposte principali. Abbiamo visto quanto è molto esperto il senatore Franco sarà con l'attuazione del federalismo fiscale per quanto riguarda i comuni, ma per quanto riguarda poi l'imposizione centrale si andrà a una semplificazione soprattutto degli scaglioni dell'IRPEF. Per quanto riguarda le detrazioni e deduzioni, sappiamo che queste sono più di 200 e sono moltissime, anche qui si dovranno trovare delle soluzioni in modo che il sistema, per esempio, delle deduzioni e detrazioni anche per carichi di famiglia siano trasformate in questo che noi chiediamo da anni, sia una ripartizione secondo il quoziente familiare, cioè a seconda del numero dei componenti del nucleo familiare. È una cosa che sicuramente si può fare e anche spero che nei prossimi mesi possa essere attuata da parte del governo. Allora, io ho l'esempio di un mio amico fresca, gli è arrivata la liquidazione della pensione, importo lordo 136.000 euro, importo netto 90.000, cioè 46.000 euro di detrazione, cioè mi sembra una cifra folle. Con 40.000 euro uno che va in pensione magari si compra la barca, si compra, cambia la macchina, un mini appartamento no, perché adesso i soldi, però insomma su 130.000 euro 46 di trattenuta mi sembra una cifra eccessiva. Dopo, sa, il sistema fiscale può essere semplificato, però attenzione alle semplificazioni eccessive, perché le semplificazioni eccessive vanno anche a non pescare quelli che sono poi effettivamente i contribuenti che hanno un reddito maggiore. Cioè il sistema comunque fiscale deve essere progressivo, non può essere proporzionale, può essere proporzionale per le imprese ma non può essere proporzionale per il singolo soggetto, perché aumentando la capacità contributiva deve esserci una maggiore tassazione. Questo è un dettato costituzionale, è inserito nella Costituzione la progressività dell'imposta. Certo. Non possiamo pensare che chi comunque come noi anche ha dei redditi maggiori è giusto che versi maggiori imposte. Certamente sì, no. Facevo l'esempio solo perché per un lavoratore che dice vado in pensione prendo una certa cifra, capisco il 20%, ma siamo no, io direi piuttosto che sulle pensioni più basse deve essere ampliata quella che è la no tax area, cioè
quella parte in cui comunque non c'è nessun tipo di versamento, per cui se uno prende 1.000 euro di pensione deve essere netto, punto e basta, cioè non possono essere successivi versamenti. Senatore Franco, allora dopo vediamo per quanto riguarda l'attuazione del federalismo fiscale per i comuni, ma per evitare l'evasione fiscale si potrebbe pensare che tutti gli scontrini dal bar al ristorante vadano in detrazione, cioè io giustifico tutto quello che ho speso nell'arco di un anno. Sarebbe troppo complicata una cosa del genere? Sì. Sì. Sì, ovviamente gli scontrini del bar, io penso che sarebbe complicata anche per lo stesso contribuente conservare tutto. Però la creazione di un sistema di contrasto di interessi, che già esiste in alcuni aspetti tipo le ristrutturazioni edilizie, tipo l'energia, in alcuni aspetti dove si è voluto anche incentivare la spesa e l'investimento da parte dei cittadini e delle imprese. Ecco, se una creazione di altri ulteriori conflitti, ma c'è già, insomma, oggi con le spese più importanti che riguardano le spese sanitarie, mediche, eccetera, il mutuo casa. Ecco, che si possa ampliare, sono d'accordo, purché non diventi una complicazione degli affari semplici. Nel senso che già comunque il sistema prevede una forfettizzazione dei costi, ad esempio, di trasferimento al lavoro, creando le detrazioni che sono necessarie ai fini fiscali. Quindi io non vorrei che andassimo verso una semplificazione e non una complicazione del sistema fiscale. Alla base di tutto oggi, oltre alla complessità, insomma, sappiamo che una dichiarazione di redditi, un po' come forse quello che è successo con il censimento di tutti i cittadini, no? Cose un po' troppo complesse per il cittadino normale, bene, forse bisognerebbe andare verso un sistema che, diceva Bitonci poco fa, fosse più semplice. Ma al di là di quello, credo che quello che è pesante oggi per i cittadini e per le imprese sia il livello della pressione fiscale. In questo Paese il livello della pressione fiscale è così elevato per due motivi. Uno, per il fatto che c'è troppa poca gente che produce reddito reale e una spesa pubblica che spesso è stata infruttuosa, assistenzialista e che non ha generato utilità e che quindi è stata sostenuta da chi lavora, e, altra condizione, c'è troppa evasione fiscale. Ci sono regioni nel Mezzogiorno, dati statistici Istat, non inventati dalla Lega Nord, dove alcune imposte vengono evase per più del 60% dell'imponibile. Cioè sono condizioni impossibili, non sostenibili. Quindi se c'è qualcuno, qua vengo al federalismo fiscale, perché il federalismo fiscale, quando parliamo, è equità, anche in ordine proprio alla quotidianità, cioè io che pago le tasse con reddito contenuto, il lavoratore dipendente, il pensionato, eccetera, trasforma questa situazione perché tende a dare responsabilità, cioè le risorse che devono essere spese e la perequazione vengono attuate secondo principi ben certi, costi fabbisogni standard in particolar modo. Altro devi cercare di arrangiarti a casa tua. Quello che succede oggi, io vi porto un esempio semplice, Regione Calabria, guarda caso quando parlavamo dell'evasione fiscale, la Regione Calabria non aveva i bilanci sanitari. Come faceva la Regione Calabria a pagare le sue forniture sanitarie? Andava in banca, il direttore amministrativo generale si faceva dare i soldi, fino al punto in cui la banca diceva: guarda, siamo fuori con troppi soldi, non te possiamo più dare. Allora si va dall'assessore in regione, il quale va a Roma e dice: abbiamo bisogno di 2 miliardi di euro per pagare i debiti pregressi. Ma chi paga quei 2 miliardi di euro? Li paga i cittadini onesti, i lavoratori, le imprese del nord, guarda caso. Quindi è qua, più che ovviamente su una semplificazione che è giusta e normale, che bisogna puntare sulla pressione fiscale, sulle spalle dei soliti onesti e delle quali beneficiano i soliti, scusatemi i termini, quando ci vuole, disonesti. Poi è evidente che insomma ormai altri problemi ci sono che riguardano, oltre alla pressione fiscale, anche una certa azione di alcuni istituti, mi riferisco ad Equitalia, che in particolar modo, che talvolta
erano quasi minatori, mi permetto di dirlo, nei confronti di certe riscossioni e quindi questa è la dimostrazione di un paese che sotto questo profilo deve cambiare radicalmente. Onorevole Bitonci, anche lei mi pare che sul fronte Equitalia avesse qualcosa da dire. Beh, noi già molto è stato fatto recentemente. Certo che questo è sempre stato un problema grosso per le aziende. C'è un problema legato alla riscossione, perché non possiamo neanche nasconderci dietro un naso che in passato c'è un problema tra quanto poi viene accertato e quanto viene riscosso. Problema però che era molto evidente al sud e poco evidente al nord. Il problema di Equitalia è che è andato a colpire molte nostre aziende del nord in maniera vessatoria e abbiamo comunque messo dei limiti importanti alla riscossione e penso che questo sia stato un'azione importante che è stata fatta anche su indicazione del nostro leader Umberto Bossi. Sapete come a Pontida soprattutto Bossi abbia parlato di Equitalia, abbia parlato della vessazione che c'è soprattutto sulle imprese del nord, ma su questo sono già stati messi dei limiti importanti. Non dimentichiamo che c'è comunque un problema legato all'accertamento dei tributi e al pagamento e alla successiva riscossione, soprattutto al sud. Ecco perché all'interno dei famosi parametri di virtuosità di cui ha parlato prima il consigliere Caner e capogruppo, è stato inserito tra i parametri di virtuosità degli enti locali anche non solo l'accertamento delle imposte ma anche la riscossione, perché magari al sud c'era l'accertamento ma dopo non riscuotevano da nessuno, e così non solo per i tributi locali, anche per esempio per la tassazione dei rifiuti. La TAR sulla TIA al sud, magari a Napoli, veniva accertata ma dopo se non la paga nessuno, questa un po' è la realtà. Alla RAI. Certo. Vabbè. Allora, il decreto 98 del 2011, poi convertito in legge, dispone che ai fini della determinazione della manovra di ogni singolo ente, le amministrazioni territoriali vengano raggruppate in 4 classi di virtuosità, a proposito, da individuarsi in base ai parametri stabiliti dal decreto stesso. Quali saranno questi benefici? Allora, su questo penso che poi abbiamo sentire fatto in scaletta tutti quanti. Su questo abbiamo fatto un importante lavoro. Io devo ringraziare il capogruppo Caner e tutto il gruppo consigliare, oltre al collega Paolo Franco, perché se si è andati verso un indice di virtuosità per gli enti locali, per cui i tagli del decreto vengono ripartiti in modo diverso rispetto al passato, e questo interesserà sia il patto di stabilità che i tagli, quindi sia l'obiettivo del patto sia i tagli, è merito di un lavoro corale fatto soprattutto in Veneto. E qui la cosa ci ha fatto un po' sorridere, perché abbiamo lavorato d'estate quando gli altri erano in ferie, noi abbiamo lavorato su questi aperti per ferie, perché abbiamo lavorato proprio nel periodo di ferie su questi parametri di virtuosità, e grazie al gruppo consigliare abbiamo fatto anche delle importanti elaborazioni, quindi abbiamo scelto i parametri. Tanto qua non ci vede nessuno, si sente nessuno, ecco. Abbiamo scelto i parametri proprio sui comuni veneti, ecco, sui comuni veneti, e quindi abbiamo inserito nel decreto poi dei parametri che rispondevano ai parametri di virtuosità che erano per i nostri comuni, alcuni indici importanti solo per i nostri comuni. Recentemente, proprio 20 giorni fa, ne è uscito uno studio fatto da ANCI nazionale, che con IFEL Veneto, che è la società che si occupa di queste elaborazioni. Abbiamo letto il titolo preoccupati perché sbagliati i parametri di virtuosità. Dopo però, leggendo l'articolo di Italia Oggi, si capiva che sbagliati i parametri non erano, perché l'articolo diceva sbagliati i parametri di virtuosità, le regioni favorite saranno il Veneto, la Lombardia e l'Emilia Romagna, e quindi più che sbagliati abbiamo proprio imbroccati i parametri di virtuosità. Adesso vedremo, perché comunque devono essere pesati e quindi ponderati, perché noi abbiamo scelto i parametri migliori dei nostri comuni, che sono veramente indici di virtuosità. Adesso però vedremo come verranno poi ponderati, questa è la cosa importante. Sì,
No, guardi, ma mi faceva sorridere quanto diceva il collega Bittonci, perché giustamente una volta tanto siamo riusciti a portare a casa un po' per il nord, però va detta una cosa, va detta che per tanto tempo in questo stato noi abbiamo riversato fior di quattrini al sud in maniera improduttiva, quindi voglio dire, non è che possono venire a rimarcarci se per una volta sono stati inseriti dei parametri grazie ai nostri parlamentari che danno un qualcosa in più ai nostri comuni, anche perché non è che lo facciamo semplicemente perché vogliamo aiutare i comuni veneti o lombardi, ma perché ci siamo basati su dei parametri che sono dei parametri di virtuosità. Cioè dopo, quindi di conseguenza, se i comuni virtuosi, la maggior parte dei comuni virtuosi sono al nord, automaticamente vengono privilegiate le regioni del nord, ma questo significa che qui a livello locale c'è una gestione dei nostri amministratori che funziona meglio rispetto alle altre regioni, quindi sono le altre regioni, i comuni del sud, che dovrebbero da questo punto di vista adoperarsi per essere più virtuosi. Ecco, questo va specificato, se no sembra quasi che noi abbiamo voluto fare una marchetta per il nord, non è così, noi abbiamo voluto inserire dei parametri che privilegiano quello che è una battaglia che i nostri parlamentari stanno facendo a livello nazionale, che è quello dei costi standard, no? Cioè passare da quel principio della spesa storica che era, come diceva prima il senatore Franco, tu fai buche e io come Stato a piedi lista vengo là e ripiano tutto, a un concetto che è quello di dire tu devi rimanere all'interno di costi standard precisi, uguali per tutti, allora io Stato intervengo. Ecco, fatalità, quali sono i comuni che stanno su costi standard validi, decenti? Sono i comuni al nord, quindi abbiamo inserito questi parametri. Uno dei dati importanti, per esempio, che vale anche per la regione Veneto, è il rapporto tra personale, per esempio, pubblico e numero di cittadini. Anche qua, se noi andiamo a vedere quanti sono i dipendenti della regione Veneto e i dipendenti della regione Calabria o Campania, troviamo un abisso. Allora, basti anche pensare al numero dei forestali. Ecco, bravissimo, bravissimo. Allora, questi mi sembrano che siano principi validi ed è giusto premiare quelle regioni, quei comuni, quelle province che da questo punto di vista sono virtuose. Ecco, questo è stato il lavoro grande, un lavoro di squadra che è stato fatto come noi leghisti sappiamo fare. Senatore Franco. Bene, ha fatto il consigliere Canera a citare adesso uno dei parametri importanti, il numero di dipendenti dei comuni, cioè la spesa corrente, quanto viene assorbita dalle spese del personale. Questo vuol dire che dove c'è un parametro migliore, i tagli dei decreti che hanno portato alle manovre o poi le considerazioni che riguardano il patto di stabilità, che sapete è un vincolo molto pesante sulle amministrazioni locali, avranno un peso differente. Io ne porto anche un altro, perché è importante far capire ai cittadini e agli ascoltatori che parametri non sono delle cose eteree, sono cose concrete. Il fatto, ad esempio, dell'autonomia finanziaria che ha un ente locale, cioè se io le risorse comune le recepisco in maggior misura dai miei cittadini perché sono onesti, pagano le tasse, versano l'ICI dove è adesso imputata l'ICI, pagano la raccolta differenziata, il servizio di raccolta differenziata, cioè sono complessivamente risorse che io derivo dal mio territorio, è molto diverso invece da un comune dove c'è evasione fiscale, i cittadini non pagano, non c'è insomma una responsabilità sociale importante e devo andare a Roma a chiedere i soldi per andare avanti. Sappiamo che questo cambierà col federalismo fiscale, ma in questo percorso è evidente che in questo secondo caso, se ci devono essere dei tagli, devono essere mirati dove ovviamente i trasferimenti sono più elevati e pesanti, dove invece c'è serietà, capacità amministrativa. Io ho coniato quasi un termine, una responsabilità della comunità, no? Che sono migliori, cioè non è solo il sindaco che deve essere bravo il sindaco, il presidente di provincia, anche i cittadini, cioè la comunità che deve essere virtuosa, cioè con una comunità che ovviamente si riconosce nei propri amministratori e che collabora, essendo una comunità onesta, lavoratrice, al fine che la comunità nel suo complesso vada meglio. Quindi una comunità virtuosa non possa subire dei tagli perché ci sono le comunità poco
virtuose Io o credo, peggio. senatore, che proprio nei Veneti ci sia questo senso di socialità e di collaborazione, perché insomma l'aspetto, la questione è molto sentita. Sembra quasi inutile raccomandare i veneti, cercate di essere virtuosi perché ce l'hanno insito, ce l'hanno nel sangue. Bene, con questa considerazione ringrazio gli ospiti di questa sera e ringrazio voi che ci avete seguito da casa, e io vi do appuntamento alla prossima puntata. Buonasera a tutti. Buonasera.